Previsioni per oggi. Nel pomeriggio, al nord, soleggiato con poche nubi. Al centro, soleggiato ma con nubi sparse. Al sud, bel tempo con cieli sereni. In serata, al nord, soleggiato con poche nubi. Al centro, soleggiato ma con nubi sparse. Al sud, soleggiato con poche nubi. Previsioni per domani. Al mattino, al nord, soleggiato ma con nubi sparse. Al centro, soleggiato con poche nubi. Al sud, soleggiato con poche nubi. Nel pomeriggio, al nord, soleggiato ma con nubi sparse. Al centro, schiarite prevalenti ma con possibili temporali passeggeri. Al sud, bel tempo con cieli sereni.